Benvenuti ricercatori della vera gioia. Oggi parleremo di una serie di configurazioni astrali molto potenti che renderanno il mese di maggio un periodo intenso e trasformante. Sarà un periodo fondamentale per chi è pronto a fare un salto di coscienza quantico, un'occasione di crescita nella propria vita da non lasciarsi sfuggire. Il Casimi di Mercurio del 14 maggio alle ore 16:35 è la prima di queste configurazioni. Se per caso vi sentite confusi o frustrati nei vostri progetti, questo è il giorno in cui potrete fare un completo reset mentale. Kazimi in sanscrito significa nel cuore del sole. Mercurio in questa particolare congiunzione con il Sole non risulta astrologicamente ed energeticamente bruciato. Al contrario, diventa un ospite d'onore nel tempio solare. È il momento in cui la nostra scintilla divina sussurra direttamente alla mente conscia. Mercurio a questo punto del suo transito si allinea astronomicamente con la costellazione del Toro, il segno della stabilità e della terra sacra. Il pensiero agile o agitato di Aprile, in Ariete, rallenta e lascia il passo al paziente lavoro del costruttore del proprio destino. Devi domandarti: qual è il valore dei miei talenti? Il Toro governa le risorse. Questo evento può purificare il tuo rapporto con l'abbondanza materiale, vista come il riflesso di quella spirituale. Subito dopo, il 16 maggio alle ore 20, ci sarà il novilunio in Kritika Nakshatra, che è la stella di fuoco governata dal Sole. È il seme della trasformazione fisica e quello che richiede è di usare il coltello del discernimento per tagliare ciò che impedisce la manifestazione del potenziale materiale a tua disposizione, preparando il terreno per una nuova stabilità basata sulla purezza degli intenti. Il 17 maggio Mercurio entrerà in congiunzione anche con Urano e alla chiarezza portata da Kazimi si aggiungerà l'originalità innovativa di Urano, che porterà la rivoluzione nella vostra vita. Come si vede chiaramente, tra il 16 e il 18 maggio si crea una forte concentrazione di pianeti nell'arco di pochi gradi nello stesso segno e nella stessa casa astrologica, definito stellium. Questo stellium, che vede congiunti insieme Sole, Luna, Urano e Mercurio in Torio, agisce come un detonatore per il percorso dell'anima. Lo stellium impone di dare una forma fisica alle intuizioni spirituali. Non si tratta più di pensare al benessere, ma di concretizzarlo e stabilizzarlo. È il momento perfetto per firmare contratti, definire società o acquistare spazi fisici per la tua missione spirituale. L'instabilità portata da Urano viene mitigata dalla solidità del Toro. È consigliabile usare questo periodo per mettere a terra, fare grounding, le scariche elettriche uraniane attraverso il contatto con la natura e la cura della bellezza materiale. Il Sole e la Luna, specialmente con il novilunio del 16 maggio, segnano un reset emotivo ed identità. È il momento in cui l'anima decide di smettere di proiettare le proprie ombre sugli altri e inizia a vedere le relazioni come uno strumento di autorealizzazione. Urano, il grande risvegliatore, agisce per sciogliere i contratti karmici o gli accordi relazionali che ormai hanno esaurito il loro scopo e con questo transito porta il fulmine necessario per fare spazio al nuovo. Mercurio
accelera le comunicazioni. Potresti ricevere notizie improvvise, proposte di collaborazione, inaspettate o avere conversazioni crude, ma profondamente liberatorie che cambiano radicalmente la rotta dei tuoi progetti in sintonia con la concretezza del Toro. Il passaggio di Giove in Cancro siderale, che avverrà il 25 maggio e si protrarrà fino al 17 giugno 2027, è l'atto finale di questo mese incredibilmente intenso e trasformante, che inizierà a fornire il nutrimento motivazionale necessario alla concretizzazione dei vostri progetti. Per chi vorrà sapere nei dettagli cosa porterà Giove in questo periodo molto importante per lo scenario individuale e globale, a breve condividerò con voi un altro video che vi renderà consapevoli dei suoi effetti. Insomma, il 14 maggio, intorno alle 16:30, fermati, spegni le notifiche del cellulare e comincia ad ascoltare la tua voce interiore più profonda. Se puoi e vuoi farlo, entra in meditazione e chiedi alla tua anima qual è il messaggio che il Sole ha per te. Mercurio è pronto a consegnartelo. E ricorda, la tua mente è un giardino e questo è il momento in cui il Sole semina la vera gioia. Buona vita a tutti quanti.